Dottore, che cos'è il bruxismo e quali sono i danni che comporta? Ecco, il bruxismo è una condizione patologica, oggi molto diffusa e di cui si sente parlare molto, soprattutto in questo periodo di pandemia. Ed è una patologia in cui si digrignano involontariamente i denti, quindi sfregando gli elementi dentali dell'arcata superiore contro quelli dell'arcata inferiore, o anche semplicemente stringendo eccessivamente le mascelle. E questo dipende proprio dall'involontaria, contrazione dei muscoli della masticazione. Qual è il processo che porta al bruxismo? Ecco, tutti gli esperti, diciamo, oggi sono concordi nell'attribuire allo stress e agli stati d'ansia una delle cause principali proprio di questa patologia. E abbiamo proprio visto che in questo periodo, ecco, di pandemia il bruxismo è letteralmente in aumento. Ciò ci dimostra come questa condizione sia proprio aumentata da fattori di stress e di ansia e c'è proprio questa correlazione adesso in questo momento di pandemia tra stress e bruxismo. Pensiamo un attimino, per esempio, allo stress di chi lavora magari a distanza e non era abituato a lavorare a distanza, o l'ansia magari che oggi molte persone hanno di perdere o di aver perso il lavoro, la lontananza magari dalla propria famiglia o dagli amici. Ecco, sono tutte cose che sono state comunque create da questa pandemia. E scientificamente che cosa succede in un momento di stress o in un momento di ansia? Succede che la circolazione sanguigna aumenta nelle aree del cervello che presiedono alle reazioni istintive e al sistema di attivazione del ritmo sonno-veglia. Ecco, pensiamo proprio al bruxismo come un sintomo di questo processo. Quindi è una condizione che non è cronica, insomma, può essere reversibile. Ecco, come condizione, diciamo, il bruxismo può essere reversibile. Bisogna sicuramente fare delle corrette diagnosi, capire le cause ed intervenire proprio sulle cause. Ecco, intervenendo sulle cause, avendo fatto una corretta diagnosi, possiamo dire proprio che il bruxismo, questa patologia, è una patologia reversibile. Quindi in questo, periodo storico, sarà sicuramente in aumento, data la condizione di stress a cui tutti siamo sottoposti per la pandemia. Esattamente, come abbiamo detto precedentemente, in questo periodo, okay, dove siamo sottoposti tutti quanti ad un carico di stress maggiore, sicuramente i casi di bruxismo oggi sono aumentati. Lo vediamo nei nostri centri, lo vediamo anche tra colleghi ed è qualcosa, diciamo, di comune, ecco, non soltanto diciamo, con i dati italiani che abbiamo, ma anche in America. Io mi divido tra l'Italia e l'America come libera professione e anche di ricerca e stiamo vedendo che anche lì ci sono dei grossissimi aumenti di casi di bruxismo che poi comportano fratture di denti e magari possiamo vedere anche dopo quali sono ecco, le possibili conseguenze di questa patologia. Ecco sì, parliamo un po' delle conseguenze, che si possono verificare a causa del bruxismo. Ecco. Allora, innanzitutto dobbiamo dire che molte persone, ecco, anche a causa dello stress, tendono a somatizzare, ecco, stress, ansia a livello del cavo orale, proprio serrando i denti. Magari può capitare a qualcuno che ci ascolta adesso che al mattino si svegli con una forte sensazione di fastidio ai denti, con i muscoli del mascellare o del mandibolare indolenziti, o ancora di più un mal di testa ingiustificato, dolore alle orecchie o anche alla stessa deglutizione, anche denti più sensibili al caldo o al freddo. Ecco, sono tutti segnali che potrebbero essere riconducibili proprio al bruxismo. Però ciò a lungo andare cosa può portare, cosa comporta ecco, un bruxismo non diagnosticato o non curato? Sicuramente inizialmente a un deterioramento ecco, delle strutture, delle superfici dentarie, ok? Quindi anche a portare diciamo, a delle fratture a livello dentale, anche al dolore alle mascelle, dolore muscolare, sicuramente dei muscoli sia della masticazione ma anche quelli della deglutizione.
e anche, diciamo, una maggiore, diciamo, sensibilità, ecco, ai denti, che può portare anche a emicranie, e soprattutto, ecco, che l'aspetto mio principale da parodontologo è anche la possibilità di aumentare, ok, la velocità in cui si possono perdere dei denti che sono coinvolti da un punto di vista parodontale. Che cosa vuol dire questo qua? Che i pazienti parodontali che hanno perso già una struttura ossea, che diciamo l'osso intorno al dente fa sì che il dente sia fermo, ok, all'interno dell'arcata, perdendo dell'osso e andando ad aggiungere, ok, un carico, ok, del bruxismo, cioè un'eccessiva, diciamo, forza masticatoria, quindi di grignare i denti e di stringere eccessivamente, ecco, le mascelle, in pazienti parodontali sicuramente potrebbe aumentare anche il rischio di perdere, ecco, gli elementi dentali. E questo qua un po' nei casi un po' più estremi, però particolare attenzione anche a chi soffre di problemi parodontali e che soffre anche di questa patologia come il bruxismo. Cosa consiglia per trattare questo disturbo? Quali sono le terapie che, si usano? Ecco, allora, non esiste una terapia farmacologica specifica, ecco, esistono i bite di cui sicuramente tutti quanti abbiamo sentito parlare, però è fondamentale, ecco, prima cosa non fare diagnosi da soli oppure non magari affidarsi a dei bite automodellanti pensando di poter risolvere il problema così, perché magari inizialmente si può attenuare il fastidio, però può andare a celare o nascondere cose che magari sono più importanti. Bensì è importante oggi rivolgersi a professionisti, ecco, anche per vedere a che livello della patologia si è arrivati e fare una corretta diagnosi, e anche lì, se sarà necessario un bite, si farà proprio un bite su misura personalizzato per i nostri pazienti. Però parliamo anche oggi di stress, di ansia, e sicuramente ci sono delle tecniche di meditazione o tecniche di rilassamento che possono andare anche a rilassare i muscoli della bocca. E proprio, diciamo, parlando del rilassamento e della salute orale dei muscoli del cavo orale, si è parlato anche di questi esercizi denominati anche come yoga della bocca. Sicuramente, diciamo, il rimedio, okay, la cura del bruxismo è una cura interdisciplinare, però per andare sicuramente a risolvere un bruxismo che è correlato, ecco, correlato a stress ed ansia, quindi non è correlato a patologie dentali, malocclusioni, ma si fa una diagnosi proprio dove la causa principale è lo stress e l'ansia. Gli esercizi che si possono fare sono tutti quanti volti ad attenuare, ecco, questi sovraccarichi della dentatura, e proprio hanno lo scopo di inibire questo automatismo che induce al digrignamento e aiuta a rilassare la muscolatura. Ok, e possiamo fare alcuni esempi, ma è fondamentale capire che prima dello stesso esercizio è fondamentale nell'arco della giornata creare un segnale che proprio nei momenti in cui siamo concentrati, ecco, nelle nostre attività quotidiane, ci porti consciamente a controllare cosa stiamo facendo. Proprio perché il bruxismo è qualcosa di inconscio, involontario, dobbiamo creare dei segnali che ci facciano un attimino riprendere in mano la situazione. Quindi, per esempio, un semplice promemoria per chi lavora al computer, per ricordarci di non tenere i denti a contatto, potrebbe essere sicuramente un punto di inizio. Un'altra cosa fondamentale è magari tenere tra i denti dolcemente una guarnizione di silicone, come se fosse una piccola caramella morbida che non si consuma però e che dobbiamo cercare di non mordere. Quando sarà, diciamo, questo qua sicuramente sarà molto utile, in quanto se stiamo stringendo o digrignando i denti ci ricorda subito di non farlo. Ecco, due esercizi che si possono sicuramente fare per rilassare anche i muscoli della masticazione uno è cercare di posizionare la lingua sul palato e mantenere le labbra leggermente sorchiuse e i denti separati per circa una distanza di 1 centimetro, e cercare di fare piccoli movimenti di apertura e chiusura nell'ambito di questo centimetro per 20 volte. Un altro esercizio è magari posizionare la lingua tra i denti dolcemente, riempendo tutto lo spazio tra le due arcate, quindi anche andando
dietro nella zona dei molari e gentilmente mordicchiare la lingua senza chiaramente farsi del male, fare dei cicli di 10 piccoli morsetti e 15 secondi di riposo. Con quale frequenza si devono eseguire questi esercizi nel corso della giornata? Ecco, innanzitutto è importante, come dicevo, fare una corretta diagnosi, quindi capire un attimino qual è la causa. Sicuramente sarà l'equipe, il team di esperti. Ecco, nel nostro caso noi siamo un team di dentista, parodontologo, io, abbiamo un chirurgo maxillofacciale che si occupa di articolazioni temporomandibolari e abbiamo anche un fisioterapista che si occupa proprio della muscolatura della bocca. In base all'entità, okay, della problematica si stabilirà diciamo, una corretta terapia. Quindi non c'è una terapia che vale per tutti, non c'è un periodo diciamo, standard di questi esercizi. Sicuramente cercare di fare questi esercizi almeno un paio di volte al giorno sicuramente aiuta, però è fondamentale fare una corretta diagnosi, analizzare le cause e poi intervenire proprio sul problema specifico di ognuno di noi. Quindi bisogna rivolgersi a uno specialista, che però in questo momento con la paura dei contagi, ehm, molte persone posticipano gli appuntamenti con, i professionisti, in genere della salute. Che cosa si può fare per incentivare invece le persone a, recarsi presso un centro specializzato? Allora, sicuramente oggi è sicuro andare dal proprio dentista. Questa qua è una cosa molto chiara, di cui abbiamo parlato tantissimo anche in questi mesi. Sicuramente è giusto, è obbligatorio seguire tutte le direttive dagli organi preposti, ma all'interno degli studi medici e studi dentistici possiamo veramente dire che sono dei luoghi sicuri. Quindi non tralasciare e rimandare patologie che potrebbero sembrare minori e aspettare che diventino qualcosa di più serio per paura di andare dal proprio dentista o dal proprio medico. Certo, la telemedicina ci aiuta moltissimo oggi, noi siamo in grado anche di fare visite a distanza, ma che sono soltanto degli screening iniziali che ci aiutano poi a fare, diciamo, una diagnosi quando il paziente viene all'interno del nostro studio. Però sicuramente se una persona magari ha paura di viaggiare, non dobbiamo soltanto pensare alle persone magari che vivono vicino ai nostri studi. Noi abbiamo pazienti che vengono da tutta Italia. Capisco che viaggiare oggi è molto complicato, quindi noi abbiamo un servizio di telemedicina dove io personalmente parlo col paziente con una visita molto approfondita attraverso lo schermo, cerchiamo di fare uno screening iniziale, quindi evitare viaggi, diciamo, chiamiamoli inutili e cercare di raccogliere tutte le informazioni che possiamo attraverso uno schermo, attraverso una videochiamata e poi comunque sarà sempre necessario integrarla con una prima visita di persona, però sicuramente la telemedicina oggi ci aiuta moltissimo a raccogliere molte informazioni che magari possiamo, diciamo, anche prendere attraverso uno schermo.